Ciao dal vostro Ukulele Coach. Oggi si fa sul serio perché faremo una canzone di Massimo Ranieri, cioè Rose Rosse. Mi sono messo persino la camicia per l'occasione. Impareremo quindi gli accordi di questa bellissima canzone. Quando io penso a un grande cantante, a una grande voce, penso a Massimo Ranieri. Per me The Voice è Massimo Ranieri. In questo caso, questa canzone è stata scritta da Bigazzi, Polito e Melody. Andiamo subito a vedere gli accordi. Gli accordi del brano sono 8, tutti abbastanza facili da fare, ma importante sarà come andranno eseguiti. Vediamo che abbiamo il Do classico, quindi un Do quinta, non spaventatevi, ma lo si farà così. Poi lo vediamo da vicino. Un Do settima più un No terza, che qua, anche qua si fa prima a farlo che a dirlo. Un accordo bellissimo, sentite come suona. Per chi ama comporre canzoni è molto di ispirazione come accordo. Il La minore, il Fa, il Sol settima e il Re minore. Ovviamente troverete il PDF gratuito qui sotto in descrizione con testo e accordi. Quindi abbiamo il Do, naturale, il Do quinta che lo prenderemo così, quindi arrivando da un Do naturale preso però con il mignolo, che tra l'altro è una posizione a volte comoda per passare su altri accordi. Comunque lo faremo in questo modo, quindi il Do quinta sarà sulla prima corda, terzo tasto con il mignolo, seconda corda, terzo tasto con l'anulare. Do quinta. Do settima più, togliamo Do settima più, No terza, togliamo il mignolo e aggiungiamo questo. E dà questa bella sonorità. Come andrà fatto? Quindi sulla prima corda al secondo tasto con il medio. Seconda corda, terzo tasto con l'anulare. Do settima più No terza. Poi La minore, quindi prima, seconda, terza libera e quarta corda al secondo tasto. Il Fa, poi che aggiungiamo l'indice alla seconda corda, primo tasto. Fa. Il Sol, classico Sol normale, quindi Sol settimo e infine il Re minore, quindi prima corda libera, seconda corda primo tasto, terza corda secondo tasto, quarta corda secondo tasto, Re minore. Dimenticavo, c'è anche il Do settima e si fa così. Lo strumming del brano, diamogli finalmente un nome a questo classico strumming che sarà il giù, giù, su, giù, su. In inglese down, down, up, up, down, up. Strumming diffusissimo, chiamato, ha un nome, Island Strumming, Island Strum. Però parlando in italiano ce l'abbiamo anche noi questa cosa, nel senso che è il classico strumming che si usa appunto nelle canzoni da spiaggia. Quindi io lo chiamerei in italiano strumming da spiaggia. Quindi Island strumming o strumming da spiaggia, giù, giù, su, giù, su. Ve lo faccio sentire su un accordo di Do. Sarà giù, giù, su, giù, su, giù, giù, su, giù, su. È un classico proprio da spiaggia. In questo caso per chi vuole lo può fare con una variante. Io lo farò così. Sul colpo in giù del 2 gli darò questa sgranata. Io la faccio col pollice, ma la potete anche fare con l'indice. E farò giù, sgranata su, giù, su. Quindi giù, sgranata su, giù, su. La sgranata in giù e poi do il colpo in su. Quindi giù, sgranata su, giù, su. E verrà così. Entriamo
entriamo nel vivo del brano, quindi il brano si suddivide in ritornello, strofa e ponte. Perché sono partito con il ritornello? Perché il brano inizia proprio con il ritornello che poi si ripeterà varie volte lungo la canzone. Quindi il ritornello sarà così. Do, do quinta, quindi prendo il do con il mignolo in questo caso, poi do quinta, fa, sol settimo, do, poi vado in la minore, poi in fa, sol settimo e do, che terrò per un po' e poi stop. Però le corde, questo mi serve per fare entrare la strofa che inizia con la voce e poi riparte lo strumming sempre in do. Tra l'altro vi chiamo il cambio degli accordi del ritornello, quindi si parte col do, do quinta, fa, sol settimo, do, la minore, fa, sol settimo. Qui entra la strofa, veniamo dallo stop e qui la strofa inizia con d'amore non si, dove dice muore e inizia il do, d'amore non si, do, dopodiché andrò in re minore, poi in sol settimo e do, in questo caso arriverò a un certo punto che, fatto lo strumming, lascerò una coda del do, lascio un po' di spazio alla voce che riparte e dirà ormai non c'è più strada, e qui riparto con lo strumming sempre sul do, poi vi faccio sentire bene come, poi vado in do settima, fa, poi do, sol settimo e do, e qui su questo do farò un crescendo, quindi per fare un crescendo dovrò far sentire un po' di più la dinamica che cresce, picchiare un po' di più. A dire la verità, per far sentire questa dinamica che cresce basterebbe stare leggero invece prima di questa parte, cioè iniziare comunque stando abbastanza leggeri, arrivati a questo punto c'è questo crescendo e lo faremo così, dando tutti i colpi in giù e sul, praticamente servono i colpi di battere e levare, pam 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 pam, lo potete fare anche così, battere e levare proprio con un colpo in giù e su, quindi date tutti i colpi, pam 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 pam, oppure ok. Quindi però vi faccio sentire, adesso vi canto il cambio degli accordi della strofa, quindi e tieni il do, ancora do, e adesso re minore, e ora vai in sol, e adesso in sol settimo, e adesso in do, coda, e tieni ancora il do, e adesso vai in do settimo, e adesso vai in fa, e adesso ancora do, sol settimo, fa, crescendo. Quindi arrivando dal crescendo della strofa in do, entrando nel ponte che inizierà col do sempre, quindi avrà questa sequenza, do, fa, sol settimo, e do, che terremo per una battuta e poi stopperemo. Questo ci serve perché poi entra il ritornello. Comunque vi faccio sentire il cambio degli accordi. Tieni il do e ora vai in fa, ora sol settimo e adesso do. E qui entra il ritornello dove dice rose rose per, e parte col do quinta. Ed infine l'ultimo ritornello, che sarà uguale agli altri, quindi partirà do quinta, fa, sol settima, do, la minore, fa, sol settima, do, e qui
qui finisce. Qua deve ripartire l'ultimo ritornello che si attacca a questo. Qui metteremo, per l'entrata di questo ritornello, dove dice rose, rose, metteremo quel do settima più no terza, quell'accordo particolare, che ci servirà per creare un diversivo e far entrare l'ultimo ritornello, e poi torna in fa, sol settimo e do, eccetera, eccetera. Comunque trovate tutto nel testo con accordi, ci sono tutti i cambi, anche c'è scritto le code e tutte le varie i vari abbellimenti per fare il brano. Comunque, arrivati all'ultimo ritornello, nel penultimo accordo, cioè il sol settima, anziché farlo in strumming, lasceremo la coda, perché lì è la parte che la voce dice cosa voglio da te, e sul te si ripartirà sul do. Quindi arriveremo con la coda cosa voglio, su cosa voglio teniamo il sol settima, cosa voglio da te, e adesso qua c'è il te tenuto lungo. Ovviamente io non lo terrò mai come Massimo Ranieri, perché schiatterei al suolo. Comunque, per chi ce la fa a tenerlo un po' lungo, giocherà su questi accordi. Quindi cosa voglio da do, fa, do, fa, do, sol settima, do. Ora, sperando di non schiattare per terra, ve la canto. Ovviamente non aspettatevi qualcosa che assomigli alla voce di Massimo Ranieri. Rose, rose per te, ho comprato stasera, e il tuo cuore lo sa, cosa voglio da te. D'amore non si muore, ma non mi so spiegare, perché muoio per te. Da quando ti ho lasciato, sarà perché ho sbagliato, ma io vivo di te. Ormai non c'è più strada che non mi porti indietro, amore, sai perché? Nel cuore del mio cuore non ho altro che te. Forse in amore le rose non si usano più, ma questi fiori sapranno parlarti di me. Rose, rose per te, ho comprato stasera, e il tuo cuore lo sa, cosa voglio da te. D'amore non si muore, ma chi si sente solo non sa vivere. Speranza, stasera ho comprato rose rosse per te. La strada dei ricordi è sempre la più lunga, amore, sai perché? Nel cuore del mio cuore non ho altro che te. Forse in amore le rose non si usano più, questi fiori sapranno parlarti di me. Rose, rose per te, ho comprato stasera, e il tuo cuore lo sa, cosa voglio da te. Rose, rose per te, ho comprato stasera, il tuo cuore lo sa, cosa voglio da te. Sono rimasto vivo dopo la performance. Mettete un bel like se avete trovato utile questo video e iscrivetevi al canale attivando la campanellina che trovate a fianco alla scritta iscriviti. Questo perché così sarete avvisati
all'uscita di ogni nuovo video da questo canale, giusto per non perdervi le novità. Ciao e alla prossima, e grande Massimo Ranieri.